84 anni, Taddeo, la festeggiare i nostri in asfalto la settimana scorsa. Però 84 anni dei segni del tempo sulla pelle, lui la lavorava a vento e acqua fuori, lui dei segni e ha delle lunghe fatte del sole sulla fronte così profonde che lui per cavarsi i capelli se le sfida, fa così. Oh, pensa, il la portà a fare l'addio al celibato, 84 anni, dico no, ma dove ti hai portato a fare l'addio al celibato a 84 anni? Ma te l'hai ma portata in night, mi va a portare a vedere spogliarella a destra e a sinistra, in mai imbriagarsi, era pieno come un sacco, e mi va a pagare anche il privé, come non è il privé. Ma sì, mi ha portato in una stanza, a un certo punto viene dentro una ragazza con l'accento straniero, la mi fa nonno cavati so. Mi ero pieno come un sacco, nonno cavati so. Resto nudo davanti a ella, la mi guarda da cima in fondo, con l'occhio la si ferma proprio lì, la mi fa nonno tu hai fatto la guerra. Sì, perché ho detto si vede. Sì, hai portato a casa la pelle. Flavio Briatore mi ha sposato per il mio cervello. Io ho pensato, ma non si chiamava il mio culo? E soprattutto ti detto sposato per solo addominali. Cioè non so se avevi presente Briatore invece il canna bolla che nasce cuccio e tra pochettino ah, mi appassiona la notizia, mi appassiona, no? Perché veramente insomma mi appassiono. Può vedere dentro la notizia, non so se vi ricordi, 4 o 5 anni fa a Briatore ha sequestrato lo yacht, vi ricordi? Dalla finanza ha detto, no, fammi vedere cosa è successo, fammi vedere le fatture, ha sequestrato lo yacht. Sullo yacht 4 anni fa, 5, gara Gregoracci col Boccia. Ha rilasciato questa dichiarazione. Da quando ci hanno sequestrato lo yacht, il mio bambino senta a piangere. Giuro, ah no, scusa, era scritto in italiano. Da quando ci hanno sequestrato lo yacht, il mio bambino senta a piangere. E che aveva 2 mesi in Boccia. 2 mesi che aveva in Boccia. Ma secondo ti piacciono perché ti ha sequestrato lo yacht? Ma non sa che pallolin quella che ti ha cagato, no? Magari è pieno fino a qua, povero bambino. Magari hai pulito tutto rasito. Magari hai fatto la pipì e tutto moglio imbombicato. Mettici un po' di pasta di fissare. Calmo pensare. E te come piangerà quando capirà come la dice Amado. Nathan Falco. Scusi, come si chiama il bambino? Nathan Falco. Ma che cazzo di nome? Ma gli ha capito Dio il celibato? Per vedete c'è un Boccia Nathan Falco. Guarda signore, se lei chiama suo figlio Nathan Falco, lo va a iscrivere a scuola, buongiorno, volevo iscrivere il mio bambino a scuola, vedi come si chiama il bambino? Nathan Falco. Come? Nathan Falco. Mi dispiace, non c'è posto, scuole speciali, dite la accetta mia. Nathan Falco! Ed il cognome fa Briatore! E parla l'assa di museo! Il Nathan Falco Briatore viene su dalla Lessigna, passa tutto il percorso del re di 2 valli, e a terra qua, in sale. Ah, secondo me quando era piccolo sua mamma l'ha data da mangiare così. Ah, Nathan Falco! Anche lì rischia che quando per visto anni tira i sassi della cavalca via, Nathan Falco. Ma dopo do il giornale di gossip in mano, no? Mi appassiono e vedo che un altro VIP ha avuto un fiore. Oh, quando uno ha un fiore sono contento, per carità. E Ramazzotti ha avuto un fiore. Come l'ha chiamato? Gabriel Tullio. Ma perché? Perché non c'è? Ora che te lo chiami mi frega la pasta asciutta. E se domani parlo anche che lei chiama Gabriel Tullio, e se porta avanti la vita. Adesso, non so se avete visto, ultimamente una gnocca ISO 9001 l'ha avuto un fiore, la Canalis, la fiola. Oh, bello, sono contento. Come la chiama? Skyler Eva. E poi il nome della discoteca di San Bonifacio dove va quei B-Power, poi come la multipla. Poi Skyler, per carità, ognuno ha i suoi figli. E dai nomi per voi, ha fatto fare i suoi, non so se, però insomma deve anche da fare un po' qualche commento. Ma a parte questo, speciale su un attore spagnolo famoso, un attore, un sex symbol spagnolo, veramente in Spagna questo qua è un
bambini, le cose, cagate. Banderas, adesso qui soldi non so neanche niente, ma shh, managers, grosso modo è cosa così. Buonasera a tutto il mondo e benvenuti nel mio mulino bianco. Benvenuti nel mio mondo buono, un mondo fatto di cioccolato. Nel mio mondo buono, nel mulino bianco, se svegliamo alle 6:30 quando che canta il gallo. Che la voglia a sommare qualche giorno mi arriva una salata che cazzo del gallo veramente, perché alle 6:30 è una partita. E tanti mi domandano, Antonio Banderas ci dice una cosa, una verità, un segreto, por favor. Ad esempio i niños, i bambini vengono matti, diventano matti per le tue pastiglie, per le tue brioche, per le tue specialità. Ci dici un segreto, un solo segreto delle tue ricette. Per esempio i bambini vanno matti per i pangoccioli, ci dici la ricetta segreta dei pangoccioli. Non sta segreto, non sta segreto dei pangoccioli, solo ingredienti sani. Abbiamo le mucche per fare il latte, le galline per fare le uova e le caprette per fare le gocciole al cioccolato. Il cellulare spento, ti sente la mente sgombra, ti vengono anche domande sciocche, domande futili. Per esempio, se metto una bici in cavalletta, saltela. Se non vedo un concerto dei camaleonti, che non li direi neanche. E Winnie, pensavo, Winnie nei Pooh, ma che strumento suonava? Ma hai capito? Oppure una domanda che proprio ogni volta che pensavo mi arrovellava il cervello. Se la museruola si mette nel muso, dove si mette la cazzuola? Cioè no! Domande! Oh, calma! Grazie. Le persone qua presenti, tolti i butelletti, l'80% delle persone qua presenti abbiamo un amico. Quell'amico, l'amico un po' tontolotto, un po' ingenuotto, chiamiamolo così. Quell'amico che ti fa le domande scontate e ti non sa cosa rispondere e ti mette in imbarazzo. Perché un amico di questo genere, quelli lì un po' ingenuoti, no? Che è il negozio di frutta e verdura qua è il negozio del barbiere dove volta anni che lei. Ogni volta che vengo fuori dal barbiere, lei di fuori che mi aspetta mi guarda, oh beccia, ma te sei tutta lei? No, mi è cresciuta lei, c'è che domanda mi ha fatto? Dopo mi serve così da torno un po' di frutta, ho detto le cose, buongiorno, volevo un chilo di naranze, bene, gliele metto in un sacchettino? No, ne è pensato per casa, guarda che domanda mi ha fatto? A proposito delle macchine, guarda tutti quelli che guidano le macchine, ti è mai capitato di smusare la gomma in autostrada o superstrada? Ti smusi la gomma, ti fermi in corsia d'emergenza col giubbetto catarifrangente che ti sudi come un velecco col crico, si ferma il fenomeno. Ha bucato? No, le sto sgonfiando tutte e quattro, non so che tanto alto, mi sono comprato super per niente, guarda. E non manda nel o ti mai capitato che di punto in bianco ti fuma il cofano, ti dai il cofano che fuma, te ne fermi in pressa nella corsia d'emergenza, ti smonti di corsa, giubica il frangente, dai il cofano, non ti capisci niente di macchina, ti metti dentro la testa, macchina che fuma, si ferma il fenomeno. C'è qualcosa che non va? No! Sto soffiando sulle candele, lei le compleanno ma non mi caga nessuno! Oppure, ti è mai capitato? 2 o 3 giorni prima di Pasquetta, te vai a monte, ti organizzi da fare qualcosa con gli amici, ti vai a marcellare, buongiorno, e mi raga, 4-5 costine, 6-7 lugane, 8 salamelle, un po' di brasole, un po' di tagliata, devi fare la tagliata? No! Sono diversi, sono modi di montare con sé. Questo, vi ringrazio veramente tutti quanti, ne fa una raccomandazione, se vi seguo tutti, vi seguo i vostri amici, se vi seguo io, vi così i cazzi vostri. Grazie, ciao!